Buonasera cari amici, ben ritrovati in questo spazio in compagnia delle Sibille. Come state? Avete ripreso bene la settimana? Intanto vi ricordo quali sono gli appuntamenti, a parte il martedì alle 21:15, come questa sera, quindi prossima settimana di nuovo martedì alle 21:15, vi aspetta un incontro col Marietto e la sottoscritta, sarò ospite della diretta del Marietto, giovedì alle 19. Quindi questi sono gli incontri, gli appuntamenti settimanali durante i quali potrete porre una vostra domanda gratuita e ottenere quindi una risposta durante la nostra diretta. Buonasera Barbara, buonasera a tutti gli amici, vedo che ci sono un po' di persone collegate, aspetto che mi scriviate qualcosina. Buonasera Eleonora, eccovi qua. Bene, vi ricordo alcune cosine nel frattempo, vediamo se ecco, così almeno non sono tagliata. Allora, vi ricordo, come vi dicevo poco fa, ci sono 2 dirette a settimana, quindi se non riesco questa sera a rispondere a tutti, cosa che spesso succede avendo mezz'ora di tempo a disposizione, se non riesco questa sera, riusciremo in qualche modo giovedì insieme alla diretta del Marietto, ma se per caso vengono selezionate altre domande, non vi arrendete, ci saranno altre dirette, ricordo, martedì 21:15, giovedì alle 19. Quindi le dirette proseguono regolarmente da diverso tempo, quindi non vi agitate. In ogni caso siamo sempre disponibili per consulti professionali in privato, 20 € 40 minuti, durante i quali appunto potrete chiedere tutto quello che vi sta a cuore, non c'è un limite di domande, escluso ovviamente il tempo che abbiamo a disposizione e non c'è neanche un limite di argomenti, potete chiedere qualsiasi cosa. Attraverso gli strumenti di cui ci avvaliamo possiamo riuscire a disegnare un quadro della situazione e cercare di capire insomma le strategie migliori. Vi ricordo tra l'altro che oltre alle consultazioni è possibile anche stabilire o prendere in mano determinate situazioni, provare ad apportare delle modifiche, degli sblocchi, dei cambiamenti, propiziare delle cose che vi stanno a cuore. Quindi diciamo che è un percorso anche attivo che può seguire diversi canali, tra cui la programmazione del subconscio, che vi ricordo essere il vostro più grande alleato e purtroppo spesso sconosciuto alle persone. Non tutti sanno o sono sufficientemente consapevoli di quanto tutti i programmi, le convinzioni, le esperienze che abbiamo registrato in questo straordinario archivio che è il subconscio concorrano quotidianamente a costituire la nostra realtà, in quanto tutto quello che diventa la nostra convinzione, diventa la nostra mappa mentale per la realtà che viviamo, non fa che inviare costantemente e continuamente programmi, ordini, comande all'universo, chiamiamolo così, questo mondo che è una realtà virtuale che interagisce con ciascuno di noi, portando a ciascuno di noi la corrispettiva realtà. E pensate a questa mente straordinaria che coordina tutte queste realtà, che riesce a intrecciarle e a farne un enorme, immenso tesoro alla fine di tutto, no? Quando anche le situazioni più strane o più complicate poi hanno un risvolto in qualche modo positivo. Quindi ovviamente più si conoscono, più si entra nello studio di questi meccanismi, più se ne resta straordinariamente affascinati. Quindi sappiate che la vostra mente contiene già delle porte potenti per sbloccare le vostre cose, ma magari non sapete dove andare a mettere mano. Quindi potete affidarvi a noi, non solo quindi per le letture, ma anche proprio per lavori veri e propri, partendo, come dicevo, dalla programmazione del subconscio, continuando ad affrontare, cambiare la prospettiva di come vedete le cose e non solo, anche intervenendo con antiche tradizioni di natura cabalistica e rimedi che possono in qualche modo condizionarvi o darvi, circondarvi di energie, magnetismi e cose nuove che probabilmente fino ad oggi non avete avuto, ed è un motivo per cui molte situazioni magari continuano a ripetersi
difficili, a darvi sempre delle prove, delle difficoltà. Quindi insieme possiamo arrivare al punto della questione anche rispetto a quelli che sono i vostri blocchi o le situazioni dove vi arenate nella vita, e vi ricordo che c'è anche in questo un contributo astrale, astrologico, che può essere interrogato, indagato, sondato, proprio per capire quali sono poi a livello archetipale i simboli difficili che vanno elaborati e che vengono a darvi le lezioni, la materia di apprendimento nel corso di questa vita. Quindi attraverso tutto questo percorso insieme, sia lavorando attivamente, sia tramite per esempio i sigilli che vi possono veramente aiutare nel tempo. Le persone che li possiedono nel tempo hanno veramente visto delle cose. Chiaro, non vi dovete aspettare che dall'oggi al domani camminate sull'acqua, volate, attirate, trasformate in oro quello che toccate. Non è così, questo non è realistico, è un'aspettativa fantastica. Sicuramente qualcuno riesce in tutte queste abilità, ma i sigilli aiutano il loro possessore portando nuove possibilità, nuove risorse, così come lo fanno i pianeti, solo che i pianeti dobbiamo aspettare che si posizionino positivamente nel nostro cielo affinché spingano e propizino le questioni che ci stanno a cuore, mentre i sigilli è come piazzarsi un Giove, un Marte o qualsiasi cosa in chiave benefica in modo costante e continuativo nella nostra vita. Quindi sicuramente vanno considerati come uno strumento molto importante, ma non va mai disdegnato il lavoro personale, quello che vi resta attaccato non solo nel corso di questa incarnazione, ma anche nel corso delle prossime. Certo non è male avere dei sigilli, che poi che cos'è un sigillo se non una forma di evocazione continua e costante nei confronti di determinate intelligenze che vengono selezionate, scelte sulla base della necessità o del desiderio del suo possessore. Quindi sicuramente tutti questi contributi, tutte queste cose agevolano, ma il sigillo quando viene consacrato in nome e per conto del suo possessore e quindi nel nome della personalità che incarna durante questa incarnazione, mentre il lavoro che fate nel vostro subconscio vi resterà anche come crescita spirituale e personale nelle prossime vite. Quindi è chiaro che siamo chiamati a risolvere, a correggere, a migliorare a partire da dentro, ma i sigilli fanno veramente tanta roba, così come anche quello che può essere per esempio il ciondolo di protezione che auguriamo che tutti in un modo o nell'altro riescano a farlo proprio. È un contributo molto importante e proviene dalla stessa tradizione ermetico-cabalistica utilizzata per la ritualizzazione e l'elaborazione dei sigilli, però nell'albero sefirotico sono racchiuse tutte le chiavi dei vari livelli di coscienza che sono associati alle schiere angeliche. Quindi se i sigilli salomonici si rivolgono a poche intelligenze divine alla volta, se i sigilli di Mosè, che tra l'altro ho affrontato in altre dirette come argomento perché sono straordinari e arrivano da una tradizione addirittura più antica della tradizione salomonica, perché sono l'ascito di Mosè, quindi qualche migliaio d'anni prima rispetto a Salomone, appartengono comunque e associano e collegano il possessore a una schiera angelica alla volta. Il ciondolo le raccoglie tutte, quindi è come portarsi addosso un simbolo di perfezione, di equilibrio costantemente. Tra l'altro poi, grazie proprio alla raffigurazione di questo simbolo potente, è un po' come poter attingere da tutte quelle frequenze.
Ma non solo. A proposito di frequenze, abbiamo lavorato, e quando dico abbiamo, ormai gli amici del canale sanno che parlo del Marietto e della sottoscritta, che insomma lavoriamo insieme e collaboriamo da tantissimo tempo ormai. Abbiamo lavorato questi ciondoli con varie frequenze, vari livelli di protezione. Questo per permettere alla persona che possiede il ciondolo di mettersi al sicuro in ogni circostanza. È chiaro che abbiamo valutato i livelli difensivi più comuni, se avete poi richieste particolari o necessità specifiche, il ciondolo può essere ulteriormente programmato. Quindi vi ricordo che oltre a propiziare un equilibrio, un'armonia in tutte le direzioni della vostra vita, questo ciondolo vi aiuterà anche a proteggervi, a riequilibrare i corpi sottili, a pulire l'aura, i chakra, i meridiani e a ricaricarvi di magnetismo. Se non sapete cos'è il magnetismo, bene, è forse giunto il momento di approfondire questo argomento, non lo farò con tante parole questa sera perché ho già in qualche modo intrattenuto tutti gli amici del canale in attesa che formulassero la loro domanda, ma vi ricordo che il magnetismo è in grado di fare moltissime cose. Il magnetismo può ricaricare il corpo biologico, il corpo fisico, permette di ridurre i bisogni anche di alimentazione, i bisogni fisiologici in generale, perché è come fosse un nutrimento sottile molto importante, può ripristinare gli stati di salute compromessa, quindi il magnetismo è in grado veramente di fare moltissime cose ed è una dei primi argomenti che vengono toccati dai novizi, quindi dagli iniziati nel loro percorso, lavorano sicuramente col magnetismo, con la ricarica magnetica, eccetera, e poi l'invio, l'induzione magnetica. Bene, detto questo, vi ricordo come formulare la domanda durante la diretta. Mi raccomando, è importante che concentriate la domanda in un unico commento, proprio per evitare di dover andare a fare un puzzle scartando o saltando tra i commenti che sono presenti, quindi un unico commento con il vostro nome, la vostra data di nascita. La domanda deve essere orientata su un argomento, quindi non un argomento generico come andrà l'anno per me, perché è troppo dispersivo, è necessario focalizzarsi su un argomento perché la domanda e l'argomento della domanda costituiscono la chiave di interpretazione delle sibille. Questo è importante perché le sibille possono rispondere a qualsiasi cosa, ma più siamo precisi nel domandare, più la loro risposta è attendibile. E mi raccomando, quando vi dico di formulare una domanda chiara, vi chiedo anche di articolarla. Quindi se per esempio volete sapere se tal dei tali torna da voi, allora spiegate anche, siamo stati insieme 3 anni, faccio un esempio, mi ha lasciato per un'altra persona, oppure mi ha lasciato non so perché mi ha lasciato, cioè date dei dettagli, se questa persona è già impegnata, se è single, se siete da 2 matrimoni diversi, se siete separati, ma da 2 relazioni diverse siete in una seconda relazione importante, cioè date queste spiegazioni non perché io mi voglia fare i fatti vostri o perché vogliano farlo le altre persone che partecipano alle dirette, ma semplicemente perché si vedono delle figure e si perde tempo a decifrare il loro ruolo nella vostra storia. Quindi è importante, ve lo dico per questo. Se poi la vostra domanda riguarda solo voi stessi, basterà semplicemente il nome e la vostra data di nascita. Se invece state chiedendo di come va il vostro rapporto con un partner, un'amica, un collega o chi che sia, dovete mettere anche il nome e la data di nascita di quest'altra persona. Penso di avervi detto moltissimo questa sera, direi di cominciare a darvi delle risposte. Barbara, allora, volevo chiedere se la mia relazione con Mame Gor, ok, riprenderà dopo questo allontanamento da parte sua. Io sono Barbara, 28 dicembre del 72. Vediamo subito. Quindi, Barbara, Mame. Ah, giusto, è vero. Dalla regia mi ricordano di chiedervi quando venite selezionati se ci siete. Datemi conferma di essere collegati. In questo momento, quindi, che è il turno di Barbara,
è stata scelta la sua domanda, vorrei sapere se Barbara c'è. Ci sei? Sì, c'è un bel cuoricino, quindi è qui. Allora, riprendiamo a questo punto la domanda e vediamo se riprende questa relazione. Ma ascolta, qualcuno si deve essere intromesso in qualche modo. Nemica amante può parlare di persone o di qualcuno che in qualche modo ha cercato di colpirvi, di attaccarvi, oppure più semplicemente è una persona che in qualche modo ha creato questa situazione. Potrebbe essere una persona che corteggia Mame Gor. Mame Gor, ok. Non so come si pronunci, è la prima volta che leggo un nome del genere. Allora, vediamo. Ma andiamo con ordine. Devo dire che apriamo già con una situazione che sembrerebbe abbastanza articolata e travagliata. Io non so se questa decisione sia stata presa un po' di punto in bianco, magari inaspettatamente. È chiaro che tu l'hai subita. Non so se lui si è anche rifiutato in qualche modo di dare spiegazioni o in qualche modo sparito. Cioè sembra che la cosa sia bloccata quasi anche nella possibilità di controllo, come dire, conversazione, di dialogo. È possibile che gli impedimenti riguardino un contesto familiare, degli interessi che possono essere legati alle persone che lui ha intorno, ok? Esatto, quasi sparito e si vede. Quindi diciamo che in questo momento la situazione sembra orchestrata o in qualche modo governata e diretta da una persona più grande. C'è una donna qui che in qualche modo è legata però alla casa, alla famiglia, quindi potrebbe essere la madre, magari non è d'accordo sulla vostra frequentazione o altri progetti, altri piani per lui. Quindi diciamo che sicuramente c'è qualcosa che è nascosto in questo momento e che o lui si trova a combattere con la volontà di qualcun altro oppure in qualche modo sta lasciando che una volontà altrui scelga per lui. Comunque c'è una situazione un po' così, c'è di mezzo sicuramente qualcuno della famiglia. Ma nel prossimo periodo non vedo possibilità di ritorno, di riavvicinamento da parte sua, quantomeno non subito, nell'immediato. Nell'immediato, come vedi, c'è la possibilità che avvenga forse un qualcosa di un po' forte, potrebbe realizzarsi una situazione che non ti aspetti, magari potrebbe già aprirsi un'altra opzione per lui, con il corteggiamento, con qualche altra frequentazione. Di fatto lui cercherà comunque delle soluzioni, non so se gli viene imposto in qualche modo magari di frequentare qualcun altro, oppure gli presentano qualcuno, lui non ha detto a nessuno che stava con te. Io non conosco i contorni della situazione, ma si capisce che ci sarà un'altra cosa che viene un po' a spezzare questo filo fra voi due. Quindi se già adesso ci sono molte cose non dette, non bugie, ma proprio cose non dette e interventi, diciamo così, nelle retrovie, nel prossimo periodo è possibile che tu venga a sapere di qualcosa e quindi lui però non è che non è interessato a te, qui si vede che comunque c'è ancora un interesse nei tuoi confronti, ma è come se valutasse le cose anche in termini un po' egoistici, un po' di calcolo, però nelle sue possibilità e nelle idee che ti racconterà è possibile che non è che tornerà, ma ti lascerà pensare delle cose.
In realtà ci vorrà un po' perché lui poi torni, perché vedi, ladro, deliranti, malinconia, riunione, lascia proprio, prosegue, ecco, diciamo che prosegue il clima precedente, raccontando come un'interferenza esterna in qualche modo lo confonda, però tornerà per nostalgia. Quindi lo vedo tornare, non è subito però Barbara, non è subito, perché in questo momento ci sono delle interferenze o comunque anche nel prossimo periodo lui si troverà a valutare tra delle opzioni oltre te, ma alla fine tornerà da te. Non so quanto durerà questo ritorno, è l'ultima carta, quindi non riesco ad andare più in là, però questa è quantomeno compare nell'arco della stesa. Bene, allora passiamo alla prossima domanda. Allora, Steffi Fly, vediamo. Buonasera. Ah, giusto, io parto, ma è giusto che manteniamo le buone abitudini. Vediamo se Stefania c'è. La sua domanda è in sovraimpressione. Ho bisogno della conferma della presenza, altrimenti passo alla prossima domanda. Vi ricordo che è uno spazio che metto a disposizione per tutti. Sì, c'è, ha risposto che c'è, benissimo. È uno spazio che metto a disposizione per tutti. Hanno un po', diciamo, la priorità persone nuove, proprio perché è anche un modo per presentarmi, per conoscerci e chissà, magari deciderete di consultarmi in privato. Quindi vediamo adesso di rispondere a Stefi. Stefania, 9 aprile 85, Riccardo, 1° agosto 73, attualmente solo tanti segnali di gradimento e attrazione, ma nessuna dichiarazione chiara e lampante. Quindi vediamo se ci sarà una relazione. Ok. Allora, facciamo così, vediamo che sviluppi ci sono fra te e Riccardo. Vediamo cosa ci raccontano le sibille. Ma l'interesse c'è, non è che non c'è, ma è da solo lui? Perché l'allegrezza al cuore spesso annuncia più carne al fuoco. Scusa se uso questo modo di dire, ma sembra che lui sia in ballo con più cose. Quindi, però l'interesse c'è. Vediamo. Cioè, per capire se lui ha già qualcuna fra le mani, perché qua compare anche una figura ufficiale nel suo passato. È single? Ma nel passato ha avuto una compagna, una moglie, è separato, cos'è? Perché anche se è single adesso... Ciao Rita, grazie. Allora, single da una vita. Ma non so cosa dirti, o lui si è fidanzato molto giovane e poi non c'è stato più nulla, però si vede, qua c'è, sai, una situazione nel suo passato. Comunque, secondo me, lui ha proprio un'attrazione verso di te, quindi con queste due carte non... Ah, ecco, vedi che c'era una situazione nel suo passato, quando era giovane, sì. Comunque, ascolta, lui l'interesse ce l'ha, va bene? È un po' restio. Pensa a qualcosa, vedi che c'è una figura nel suo passato, ma non è che ti posso dire che non ha interesse nei tuoi riguardi, solo che magari è un po' cauto. Cioè, non è che, secondo me, non è che anche se è single è stato un monaco, non intendo questo. Però probabilmente non si spinge più di quel tanto, quindi sta cercando di valutare, ma per me qualcosa ci sarà, devi avere un po' di pazienza con questa persona, ha proprio la necessità di
approfondire la conoscenza, quindi sai sono tutte carte di conoscenza che si costruisce nel tempo. Sicuramente, non è una persona che, riconosce in te delle qualità e più ti frequenterà, più sicuramente il suo la sua, conoscenza di te, la sua valutazione su te girerà a tuo favore, però, probabilmente uno degli ostacoli è qualcosa che fate assieme. Io non so se c'è qualcosa che dovete fare e questo può essere un problema. Come conosci come conosci questo Riccardo? Scusami che ogni tanto vado a le lavoriamo t'occhio tutto il giorno, per quello ti dico che so che ha tratto da me. Okay, perfetto. Scusami, non ero presa dall'interpretazione, non avevo neanche visto che già stavi ultra cauto, si vede, lui va proprio con calma, però non è che non gli interessi, tutt'altro, lui sta misurando un po' il polso della situazione e vedi, secondo me, un'aggravante, che è anche il motivo per cui lui ha cominciato a costruire l'interesse nei tuoi confronti, anche questa conoscenza, l'aggravante però è che lavorate assieme. Quindi si vede che questo per lui è un attimo un problema o che potrà diventare un problema fra qualche periodo, perché è una posizione nel futuro. Però nemmeno mi sento di dirti che non ci sarà nulla. La vostra occasione, con un po' di pazienza e di disponibilità, se non hai fretta, può venire, okay? Perché ti dico di non avere fretta? Perché, leggerezza, disgrazia comunque suggeriscono reazioni impulsive e questo potrebbe magari ulteriormente scoraggiarlo, cioè lui va piano, è chiaro che tu vorresti, una dichiarazione più chiara, ma questa cosa non viene, non verrà tanto in fretta, ma a un certo punto questa cosa verrà. Guarda, per me, con un po' di pazienza, come ti ho detto, non vedo nascere la love story, come dire, più solida dell'universo, ma un corteggiamento più aperto, magari anche a ridosso di una situazione, non so, una festa, una cena organizzata sul lavoro, perché queste sono sempre carte che annunciano momenti di svago, di piacere, no, e quindi c'è attraverso questo un'occasione che può portare qualcosa nel tempo. Ma attenzione perché magari si fa avanti prima un altro del posto di lavoro, perché conversazione messaggero non escludo che fra i colleghi magari qualcun altro riuscirà a muoversi prima di lui, però non sono brutte carte. Devo dirti che effettivamente l'interesse ce l'ha, se avrai pazienza, scarterai altri interessati perché gli dai il segnale di aspettare lui, secondo me un pochino qualcosa si muoverà, okay? Benissimo, perfetto. Dalla regia mi fanno segni che abbiamo praticamente, ehm, raggiunto praticamente il tempo della nostra diretta. Io adesso ho dei lavori che mi aspettano, è un bel martedì di luna calante, quindi ci sono delle cose da portare avanti. Vi ringrazio tantissimo. Vi ricordo comunque giovedì alle 19, sempre su questi canali, insieme col Marietto alla prossima diretta. Grazie a tutti, buona serata e alla prossima.